Buondì a tutti ragazzi, benvenuti a tutti dal vostro Luca Talan. Oggi andremo a vedere una nuova funzionalità aggiunta ieri dal nostro amato eFootball da parte di Konami. Una funzionalità molto interessante sull'aggiunta delle posizioni ai giocatori. C'è, diciamo, sempre qualche piccola nota negativa, però è comunque già un piccolo passo avanti. Adesso andremo subito ad analizzare. Prima di andare avanti vi ricordo sempre di Amazon e di Gamivo, due piattaforme. Amazon la conosciamo tutti, va bene, passando dal link che troviamo appunto in descrizione possiamo andare ad acquistare i prodotti che vogliamo, semplicemente supportando il canale senza spendere un centesimo di più. Mentre Gamivo è una piattaforma videoludica nella quale potete acquistare tutti i prodotti videoludici a veramente basso prezzo. Inoltre avete, come avete visto all'inizio del video, diritto a un piccolo codice sconto inserendo il mio nome in fase di acquisto. Addentriamoci adesso invece nel video e andiamo subito a vedere di che cosa stiamo parlando. Quindi ragazzi, avete visto che in questa funzione in questa pagina, scusatemi, c'è questa voce aggiunta posizione. Eccola qui. Aggiunta posizione, ragazzi, sostanzialmente che cos'è? Ci dà la possibilità di poter aggiungere appunto una delle posizioni che abbiamo evidenziate con un verde scolorito o verde scuro, chiamatelo voi come volete, a questo determinato giocatore. Quindi è una situazione randomica, cioè io se vado ad aggiungere una posizione, in questo caso a Nkuku, gliela dà in maniera randomica, non mi fa scegliere mediano o punta o esterno destro ad esempio, me la dà lui in automatico. Piccola specifica però da fare prima di andare avanti: non tutti i giocatori sono praticamente livellabili in questa maniera, cioè a non tutti i giocatori possiamo dargli queste nuove posizioni. Perché? Perché ad esempio se io prendo un Bissek che è un giocatore della settimana, guardate qui, non mi fa fare nulla, mi dice rinnovo del contratto in GP in oggetto e blocca. Quindi ragazzi, fondamentalmente in questo caso non mi fa fare nessun tipo di aggiunta di nessun tipo. Quindi sapevamo già che i giocatori della settimana al riguardo erano molto limitati e lo sono quindi anche sotto quest'altra schermata, diciamo. Inoltre, oltre che i giocatori della settimana, anche i portieri ho notato che è lo stesso tipo di cosa, cioè qui a differenza di quelli c'è la voce, ma se poi ci entro dentro mi dice nessuno slot competenza posizione aggiuntiva disponibile. In sostanza non posso fare nulla, perché sarebbe, questo diciamo ha anche un pochino di logica, perché sarebbe impensabile poter far giocare Cech ad esempio come mediano o come terzino destro, quindi è inutile almeno al momento dare questo tipo di posizioni aggiuntive. Se poi Konami ci darà la ciliegina sulla torta che ci permette di schierare Cech come magari punta, allora lì sarà un altro palmo di maniche. Però al momento ragazzi la situazione è questa, chiaramente un portiere sta in porta, di conseguenza non è possibile dare nessun tipo di posizione aggiuntiva. Per quanto riguarda invece tutti gli altri giocatori, quindi ad esempio un contratto mirato come questo, un giocatore come quest'altro, praticamente, che questo Jordi Alba mi pare che sia quello di qualche pool del Barcellona uscito un po' di tempo fa, o un giocatore base come ad esempio un Nkuku, è possibile farlo con queste leggende. Quindi con tutti gli altri giocatori, eccetto abbiamo visto i player of the week, quindi quelli dei pot settimanali, e i portieri. Adesso ragazzi, per farvi vedere come funziona, io prenderò un giocatore che ho già appunto in mente, che è Scholes. Ve ne voglio far vedere uno più che altro che non mi bruci l'abilità. Allora andiamo subito qui. Non mi bruci l'abilità perché? Perché vi sto appunto anticipando che nel momento in cui io vado ad aggiungere la prima posizione nello slot 1, come potete vedere diviso in due slot, nello slot 1 io faccio aggiungi abilità. Io mi brucio l'abilità nel momento in cui mi esce l'unica carta che lui ha già. Quindi se lui mi esce,
qui mi uscisse la carta appunto CC, cioè quella evidenziata in verde chiaro, io praticamente lo slot 1 lo brucerei, un po' come vi ricordate le abilità giocatore, cioè se io ho la sfortuna di trovare ad esempio marcatore e il giocatore in questione ha già la carta marcatore, ragazzi fondamentalmente l'ho persa. Ma come appunto in quella circostanza, anche qui se io ho la sfortuna di trovare come posizione CC, ragazzi purtroppo l'ho buttata via. Ma in una invece posizione di quelle in verde più scuro o sbiadito, se io trovo una di quelle carte lì invece va benissimo, perché mi prenderà l'overall praticamente più alto anche in quella posizione. Attualmente Skulls, giocando in quelle posizioni lì, cosa succede? Ha una riduzione sostanzialmente del suo overall, cioè la può fare, però non performa bene come invece giocando da CC, che attualmente questa carta è l'unica posizione che può fare bene in campo. Le altre posizioni, come già detto, appunto le fa, ma le fa non fatte benissimo, ecco, perdendo un po' di overall, dove il giocatore non riesce a giocare come vorrebbe al top. Quindi se invece io trovo ad esempio il CLD, ok, che è una posizione che lui può fare, ma abbiamo visto non al top, se io trovo CLD, quella carta diventa praticamente, quella zona di campo diventa verde chiaro, quindi verde più acceso, e di conseguenza lui diventa col massimo overall e molto performante anche in quella zona di campo. Poi è ovvio ragazzi che in base al giocatore, a prescindere da quelle che il computer ci dice che possiamo utilizzare, ci sono giocatori che renderanno più o meno in alcune posizioni anche in base a come li abbiamo maxati noi. Cioè se io ho fatto un giocatore, un terzino che l'ho livellato stile difensore centrale perché voglio che stia lì, non voglio che si muova eccetera eccetera, è ovvio che se mi esce la carta CLD o CLS sarà poco performante comunque, perché è un giocatore che per caratteristiche di come l'abbiamo maxato noi tenderà magari poco a spingere, magari avrà poco passaggio, poco controllo palla, quindi è ovvio ragazzi che questo poi è comunque da vedere in base da giocatore a giocatore. Comunque ragazzi, senza dilungarci troppo, adesso andremo a dare l'unico slot, l'unica diciamo moneta che abbiamo a questo Skulls. Altra piccola cosa, le monete attualmente, questi gettoni, no, per dare l'aggiunta posizione alle carte, sono praticamente dei gettoni che ci regala il gioco in automatico tutti i giorni. Attualmente a oggi è così. Certo che se questo video lo riprendiamo probabilmente fra 4-5 mesi, probabilmente credo e spero la situazione sarà diversa, però a oggi ragazzi, che è appena uscito l'aggiornamento, è così. Quindi i gettoni ce li dà il gioco agli accessi. Stop, non dobbiamo fare niente per averli, basta che accediamo al gioco, il gioco ci dà questa carta. Allora facciamo aggiungi, aspettate, anzi le posizioni che ci possono dare quindi sono queste. Ci può uscire quindi il CC, il mediano, SP, trequartista, CLD o CLS. Quindi fondamentalmente le stesse che c'ha già lui, però se si colorerà praticamente di più, ad esempio seconda punta, lui sarà più performante come CC e come seconda punta anziché in tutte le altre. Vediamo se saremo fortunati. A me piacerebbe trequartista ad esempio, perché comunque Skulls è un tipo di giocatore che si presta a fare il trequartista. Vediamo un pochino. Trequartista ragazzi, che fortuna! Siamo stati molto fortunati a questo giro, e infatti come avete visto, mentre prima la carta trequartista era verde scuro, ora è diventata verde chiaro. Verde chiaro significa che lui avrà praticamente l'overall massimo anche in quella posizione lì. Qualora invece supponiamo voglia dare un'altra carta, quindi livellarlo anche su un'altra posizione a sempre questo giocatore, dovrei andare qui su slot 2. Io attualmente non ho questa possibilità perché l'unico slot, l'unico gettone l'ho appena utilizzato, di conseguenza non posso farlo.
Però ragazzi, il succo è questo: qualora invece io andassi su sovrascrivi e avessi chiaramente un altro gettone da poter utilizzare, mi toglierebbe il trequartista appena ottenuto e mi si accenderebbe come verde, diciamo, più acceso, un'altra di queste posizioni qui. Qui tra l'altro ragazzi, se avete dei dubbi, ci sono le note appunto rilasciate da Konami, dove ci dice appunto, come vi ha già accennato, che ci sono 3 livelli di competenza, quindi quelli neri dove praticamente il giocatore al massimo potrebbe prendere un colore verdolino scuro, quel verde appunto sfumato, qui lo chiama, io l'ho chiamato in un'altra maniera ma è lo stesso, oppure quelle che già, le posizioni che appunto sono già verde brillante, in quel caso ci saremmo bruciati la carta, oppure quelle che sono verde sfumato, che se noi andiamo a confermarli con un gettone, praticamente quella posizione diventa verde acceso, come è successo adesso a noi. Quindi proprio questo è il caso che ci è appena successo a noi. Il massimo valore di competenza è possedere un verde brillante, chiaramente, certo, perché lì ti dà il massimo overall. Se la competenza posizione acquisita è per una posizione di livello basso o intermedio, la competenza posizione giocatore per quella particolare posizione aumenterà di un livello. Ah, ok, quindi è possibile che ci sia anche un aumento di overall, ragazzi, Adesso lo andiamo subito a vedere poi in campo. Il giocatore riuscirà ad prendere la competenza posizione per quella, ok. In entrambi i casi verrà utilizzato un programma. Ogni giocatore possiede un massimo di 2 slot competenza posizione, ma alcuni potrebbero averne solo uno o non averne nessuno. Ah, ecco. Quindi ogni giocatore ne ha 2, però alcuni potrebbero averne anche uno o addirittura niente. Come ad esempio il portiere, ragazzi, adesso mi è venuto in mente. Le competenze posizione aggiuntive possono essere sovrascritte una volta, ok, questo è quello che vi dicevo appunto, l'abbiamo già visto, possono essere sovrascritte, quindi di conseguenza perdo la posizione che ho appena trovato per accenderne un'altra nuova. Possono quindi in modo casuale, ok, quindi sono tutte cose che già vi ho detto. Possono essere acquisite anche competenze delle posizioni con un basso livello di competenza, purché siano immediatamente adiacenti alle posizioni registrate dal giocatore. Tutte le posizioni presenti in posizioni ottenibili hanno la stessa probabilità di acquisizione. Ok. Ci dice anche già lui dei portieri, quindi di non farci illusioni perché attualmente non hanno nessuna chiaramente posizione aggiuntiva. A seguito di aggiornamenti futuri, il numero di competenze e posizioni e i loro effetti potrebbero variare. Benissimo ragazzi, quindi ci dicono già che probabilmente ci saranno dei cambiamenti a riguardo, però attualmente la situazione è questa, quindi molto semplice da capire. Guardiamo le posizioni che possono avere i giocatori e in maniera randomica ce ne darà una di quelle, a meno che non ci dia una parte di campo nera dove allora il giocatore praticamente, anziché confermare una di quelle appunto già esistenti, prenderà un'ulteriore nuova posizione dove chiaramente avrà un overall più basso, però ne acquisirà comunque una nuova, che poi se andremo col secondo slot a confermare diventerà, e supponendo che ci esca sempre la stessa, diventerà verde acceso. Allora a quel punto quel giocatore diventerà molto performante con il massimo overall anche quell'altra posizione. Ripeto, dipende sempre di che giocatori stiamo parlando, perché non avrebbe senso schierare un trequartista come ad esempio mediano o come terzino. Però ragazzi, questo attualmente è il gioco, questa appunto è l'unica nota negativa è questa, diciamo, di questa randomicità, e soprattutto del fatto che potresti anche trovare la stessa carta che già hai, come nel mio caso se mi fosse uscito CC, e mi sarei bruciato praticamente lo slot, perché è inutile confermare una carta in una posizione in cui è già forte. Quindi ragazzi, fondamentalmente questo è il succo del discorso. Torniamo indietro e come possiamo vedere ragazzi ha 2 posizioni nuove, mentre prima se io andavo a schierare al posto ad esempio di Modric, Scholes sarebbe calato leggermente perché rientrava a fare quelle posizioni, vedete in alto, verde leggermente più chiaro, quindi sbiadito.
leggermente quindi più sbiadito, avrebbe perso, quindi magari anziché 97 diventava 85, 86, ok, invece adesso rimane comunque 97. Se chiaramente invece lo sposto come mediano, guardate ragazzi, diventa 84, perché? Perché chiaramente il mediano, come potete ben vedere dalla lavagnetta, è una di quelle posizioni che sì, può fare, ma che non rende al massimo, non ha le caratteristiche per fare il mediano. Se supponiamo andiamo a dargli adesso un altro gettone, ci esce mediano, allora diventerà molto forte anche lì e il suo overall manterrà il 97 anche da mediano, però al momento lo lasciamo comunque da trequartista, anche perché come carta ragazzi fondamentalmente può farlo, c'è un bel passaggio, una buona velocità, un bel controllo palla, quindi ragazzi ha tutte le carte diciamo per fare il mediano. E infatti guardate che cosa ci dice: competenza posizione aggiuntiva trequartista. Perché? Perché lui non nasce come trequartista ma nasce solo come CC e abbiamo aggiunto però il trequartista. Ok, quindi facciamo così. Quindi questo ragazzi è il succo del discorso. Un'altra piccola cosa, e poi vi lascio appunto con questa chicca, è che ho provato a fare un esperimento, cioè a fare ereditare ad esempio a Nkuku un ruolo che lui non ha. Ad esempio supponiamo che io voglia trasformarlo anche in CLD in questo caso, visto che lui può farlo anche se perde un po' di overall. E ho detto compriamo un CLD di posizione proprio CLD e facciamo ereditare i progressi a Nkuku, quindi facendo questo tipo di transazione diciamo, ma comunque eredita eventualmente solo esclusivamente le abilità di quel giocatore ma non gli conferma la posizione, cioè la posizione si può aggiungere solo esclusivamente con questa competenza aggiuntiva che è uscita ieri, non facendo il vecchio metodo diciamo del trasferimento delle abilità. Quindi se avevate in mente di provarlo ragazzi, provatelo pure per sfizio, ma vi dico già che non funziona perché l'ho appena fatto io, quindi ci ho appena provato prima di registrare questo video. Ok ragazzi, quindi detto ciò io vi ringrazio di essere stati con noi, vi saluto, vi auguro un buon weekend, alla prossima dal vostro Luca Talan, ciao!